Non c'avevo un cazzo da fare stamattina io e Diego Stiamo parlando un po' di cose nostre Sono appena andato al meuccio Sono il dici e un quarto, mi è fatto capò Cos'è oggi? Martedì 3, 4 Due ore di chimica Una di fisica, una di storia Una di matematica Raga, ma chi è quello? Che c'è quello? Ora va, sulla collina, guarda Ora, c'è uno che sta scendendo la collina Cazzo, non si vede al cellulare Lo vedete, lo vedete? Porco Dio, Danny Aspetta, non ti farò vedere, Diego Nascondo il cellulare Non guardarlo, non guardarlo Oh, lo devi prendere un uomo per andare dal video Sì, Danny, non mi stanno pronti, chi cazzo è? Ora è come il vestito Guarda, non sembra chi cazzo è Che cazzo vanno a fare, Danny? Oh, fai senti niente Oh, oh, oh Appena si gira si andava Scusa, guarda, ti riferirai fino a questo qua Non guardarlo, non guardarlo Non guardarlo, non guardarlo Stai guardando male Non guardarlo Non guardarlo Non si vede al cellulare Non si vede al cellulare Ti stai guardando male Vecchio, vecchio, vecchio Ciao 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 Hai bisogno? Non ti vengo di spaccarti la faccia a te Oh, calmati Calma, sì Se no Hai bisogno? Siamo qui tranquilli, diventi, dai Non facciamo casilli Non facciamo casilli Non ci abbiamo la paglia Non so che fumo Non fumo, io Oh, non mi toccare Oh, oh, no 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 Oh, no